Per farti vedere da me Vedi che la polizia locale è anche E io che i kindo che i morti I morti qua Sì, mossa A te il pilo che te fai qualcosa Dopo a me ne tracciare i trappi con chiusi E' la macchina che arriva Eh Oh, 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 luci No No E' che strano che la polizia locale abbia sbarato la strada qua No, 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 no